La risposta di Micoli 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 E' una messa ancora una volta, giusto che poi mi fa la scuola pure con la scuola. La colazione è respinta dalla scuola, con la spera di Miloni... ...una rimuovenza di Miloni, giusto che il tanto più pallone sul secondo pallone per Miloni... ...e' dalla copia di Italia al Ariet. E' attenzione! La realtà è in fase di Sidney. Sintra incontro Miloni! E gli pare il tiro libero. Toccando il cuore in raggio d'angolo in quattro minuti, i lasciatemi dici, i momenti si riscatta, partialmente non sei venire. La risposta di Vincoli è da lui Il tiro di Cittadini, la risposta di Vincoli Il tiro, Nardacioni, la pallone resta di Nardacioni E poi straordinaria la risposta di Vincoli Ad un passo da 3 a 0, vuole Paceco Il trattino a sinistro, vuole Paceco Trova la risposta, in arrivo Il risposto di Vincoli Vincoli, la scuola, la bella presa La risposta di Vincoli Due minuti da giocare Vincoli risponde, poi non ne riesce Va a battere la rimessa laterale Pallone per Arnaldo La risposta è nel vero corso Arriva Bellino Straordinaria risposta di Peppe Vincoli Andare in e chiusura cianchietta Maina, prova Girassi Grande risposta di Vincoli La confusione, palla che non passa Poi rompere il destro E la parata di Vincoli E la Bordignone che prova a rinstarla sulle poste Prova il lanzio Bordignone La risposta di Vincoli Tensione alla contropiede Franzini contro Vincoli E bravissimo Giuseppe Vincoli A chiudere Franzini E la capo la porta Il pallone Morcato Lo scarico Sondra e Ferreira Dentro La risposta di Vincoli Strepitosa Su un curato Pallone messo dentro Ancora Vincoli A recuperare il pallone Spinge la transizione Pitone che salta Con Cogembre Con Cogembre I'll do this forever Just to spend the night Will you This is, yeah Sondra e Ferreira Mirro Sondra e Riffontani E sa un via E bravo Micoli Chiudere E le ammora in lungo Per Cacca Che prova a girarla di petto E bravo Giuseppe Vincoli Per il tonno Mitre alle spalle La pallone Mera foglia Che va in diagonale La conclusione In diagonale Di Mura La sono messi dentro Micoli Riesce A murare La scuola Di Mura Onorio Pallone E Mera è da bordo Che trova il tiro E trova anche la risposta Di Peppe Micoli La conclusione Di Jason È bravo Giuseppe Micoli A distendersi La conclusione Di Foglia Ancora Micoli Rimessa laterale Saula Recupera il pallone Prova lo scarico Recupera lì Tau Contro Micoli Che lo chiude Che lo chiude in calcio Da Giassonna La conclusione Pericolosa È stato Il stupo Di Micoli È stato Riesce a fare Recapitare il pallone Il pallone a folla Micoli Riesce a lottare Arrivare il rimorchio di Bertoni Colpo di testa di Ghiotti Nardacchione Per un attimo Pensa al rovesciata Fai polpa cieco Che parata Di Peppe Micoli Che salva il 2-1 Della Lazio Straordinario Provesco del lato Per la conclusione Al volo di Morca Ferreira Che prova ad andare La conclusione Si allunga Micoli Che mette in a rimesso La finale Un attimo Ghiotti E poi Micoli Decisivo In calcio d'angolo Calci su zanchetta Val tiro Micoli Si deve superare Pedro Ghelles Il foglia Se di lui c'è la figlia Prova ad andare Il foglia Micoli Gli pare la conclusione In calcio d'angolo E poi Va a complimentarsi Con un amico Intercetta Bissoni Bissoni contro Micoli Il miracolo Di Peppe Con la quarta Andrebbero in diffida Qui la conclusione Di Crema Grande parata Di Micoli Che ancora una volta Avanti con me La mano Sinistra Si vede spaccata Non si vede di come compiere di calcio E non fa una parata Che tu lo sapessi Che è più difficile La costruzione Dove l'idea E la parata Da parecchi Non si vede E non si vede E non si vede E non si vede E non si vede Arrivare in Coppa Italia Le finale di Coppa Italia E passare il turno E poi magari Sognare una semifinale Scudetto Che Non è sbagliato Sognare Per quanto mi riguarda Ecco